il trattamento con vitamina D produce dei risultati molto buoni in termini di decorso della malattia, che vuol dire che il numero di decessi e il numero di trasferimenti in ambiente rianimatorio si riduce in modo molto marcato. Pazienti anziani affetti da altre patologie e contagiati dal Covid, assumendo dosi importanti di vitamina D, hanno superato meglio la malattia. Lo studio, che evidenzia scientificamente il ruolo di questa cura per combattere il Covid, è stato coordinato dall'Università di Padova con il supporto dell'Università di Verona, Parma e degli istituti di ricerca CNR di Reggio Calabria e Pisa. I risultati, che aprono nuove prospettive per affrontare il Covid, sono stati pubblicati sulla rivista Nutrients, che sempre a novembre aveva diffuso i risultati di una ricerca simile condotta in Francia. Lo studio padovano ha analizzato il decorso ospedaliero di pazienti ricoverati in ospedale dopo la scoperta della positività al virus. Il professor Giannini dell'Università di Padova, che fa parte del team, è chiaro: la vitamina D non impedisce alle persone di contrarre il Covid, ma sembra essere efficace nell'impedire il decesso o il trasferimento in terapia intensiva. Si stima che possa ridurli dell'80%. Il nostro non ha preso in considerazione il trattamento ha preso in considerazione il trattamento ospedaliero. Il risultato che abbiamo ottenuto, ripeto, nei pazienti molto comorbidi è un risultato molto robusto in termini di efficacia, sempre su un obiettivo molto ambizioso, che è quello di evitare mortalità. I pazienti curati con la vitamina D durante la prima ondata del Covid avevano in media 74 anni e tutti presentavano altre patologie piuttosto gravi. I dati statistici analizzati dai ricercatori padovani hanno dimostrato che maggiore era il numero delle comorbidità presenti, più evidente era il beneficio indotto dalla vitamina D.